Che sono blu come un cielo tra punto di stelle, donarevo! Domenica in centro storico per tanti modenesi. Grande festa con due eventi organizzati da Modena Morimio che hanno riempito le piazze e le vie, Nocinopoli e Corriamo. Nocinopoli è la tradizionale festa del Nocino e delle eccellenze del territorio modenese in collaborazione con il Matraccio. L'albo degli assaggiatori di Nocino tipico di Modena. Degustazioni, presentazioni e stand, un vero e proprio salotto del gusto. E domenica il centro si è trasformato anche in un grande palcoscenico all'aperto con Corriamo, il primo festival della coralità modenese con l'associazione Emilia Romagna Corri e una proposta ricchissima per gli amanti del bel canto di tutti i generi. Dal canto antico ai canti di montagna, dalla musica classica al folk, poi il pop, il gospel, l'african, il country e il jazz. Nel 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 Grazie a tutti.